La Keychron VMAX offre un layout compatto al 75% con manopola dedicata, ideale per chi vuole una tastiera da scrivania ordinata ma completa. La struttura, con montaggio, guarnizione, piastre in policarbonato e strati di materiale fonoassorbente, rende la digitazione morbida e sorprendentemente silenziosa per una meccanica. La connettività wireless a 2,4 GHz con frequenza di polling pari a 1000 Hz e il Bluetooth 5,1 permettono di passare in un attimo tra più dispositivi. Il supporto a QMK e VIA consente di rimappare ogni tasto e personalizzare la retroilluminazione a LED RGB rivolti verso sud in modo estremamente flessibile. Gli interruttori Gateron Jupiter Banana Hot Swappable offrono una risposta fluida e soddisfacente con la possibilità di sostituirli facilmente senza saldatura. La batteria ricaricabile ai polimeri di litio da 4000 mAh ora e il pieno supporto a sistemi Mac, Windows e Linux la rendono una soluzione versatile per lavoro e gioco.